UWEEEGGEEE E rieccoci qua su Mine Krapfan Io sono la Denos insieme a PRODIENT No non è un Pokemon ma è mia sorella Bene nell'episodio precedente ci siamo barricati qua dentro Sembra una casa Sembra Ma non sono sicuro se lo è Tu cosa dici non è? Che stai facendo? Sto saltando Stai facendo un teetabag al povero letto Che è costruito ieri Ieri, certo Sì, sì, ieri Che dire Abbiamo denudato del pecore Ci siamo fatti questa piccola base Ci siamo spaventati un pochino Un po' di carne Ci siamo spaventati un po' E il compito di oggi sarebbe Cercare una grotta Già sentendolo dire Una grotta Alla nostra altezza Ora Prepariamoci bene che andiamo Nelle avventure sotto le mine Quante avventure Fantastiche Fra mille azioni acrobatiche Scusami Ok andiamo Dai Dai Vieni Steve Aspetta sto pensando cosa devo craftare Allora io vedo una grotta lì Vogliamo andarci Non siamo arrivati Wow tu c'hai una palla di ferro Perché non me la son craftata anche io Una palla di ferro È di pietra Eh intendo Eh intendo dire quello Sta diventando buio Sai che c'è? Andiamo Ok Ma quella canzone che hai cantato prima Di che cartone animato era? Dragon Ball Ma quale tipo di Dragon Ball però? Ah Quel Goku bambino Forti Bene Non andiamo qua Non c'è niente Perciò andiamo sotto Visto che giù si può anche andare Sì sì Credo che era Dragon Ball piccolo Sì sì Dragon Ball bambino Però Oh c'è un pipist Ma aspetta Ma dov'è che noi abbiamo scavato? Io credo che da qua siamo venuti noi Sei sicura? Un creeper Jimmy Jimmy Fallon Aspetta Fallo saltare Sai cosa vorrei farmi io? Fritz e Arcos Io lascio fare a te sì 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 perché son bravo C'è dei creep Oh un altro Il suo fratello Ha fatto il kagebunchi no jutsu Sta diventando buio Non fa niente Un altro Un altro C'è un altro Ma esistono spawns? No Non esiste spawns Che cavolo ti prende? Scusa Ma spaventate Mi sono spaventate Perché mi sono spaventate? Puoi mettere una torcis? Sì sì aspetta Ero impegnato con i kagebunchi Sta diventando buio Ho paura Grazie Ti pare che io non ho paura? Mi ma quanti erano? Erano tre Erano tre fratelli Oh un altro Un altro? Ammazziamolo Vai tu La lotta contro il bosco Questa canzone Jesus Ma io li voglio uccidere Perché Un Endor No vabbè Un Endor No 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 Non guardarlo Non guardarlo Dov'è? Steve Dov'è? E' qua Dov'è qua? E' Nord Che ne so io E' qua A destra Come fai a vederlo? Io non vedo niente A destra Sì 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 Non guardarlo Guarda per terra Eh ma io non lo vedo Guarda Oh ho visto il suo sedere ben fatto Tanto se ci avviciniamo non succede niente vero? No no basta che non lo guardo Basta che non lo guardo Ok Quaggiù Allora lì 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 Io mi dimentico di prendere sempre le candele ogni volta Lì dove? Lì Qua Ah ok Che fanno togliere questo? Questo Ci facciamo noi una bella grotticella Qua? Qua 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 giù Qua lo vedi? Ok Scaviamo per bene Oh look Look C'è anche sabbia Vuoi che chiudo io qua? Aspetta c'è dell'acqua qua sopra Io Non vorrei trovarmi dell'acqua addosso Io chiudo qua Ma sai che c'è? Non è che entra Sono temeriari Dammi l'acqua Così Hai un po' di terra? Sì sì Chiudi qua dai c'è l'acqua Non è che mi cade qualcosa in testa? Sì dell'acqua Nice Tanto mi arriverà l'altra acqua Ma ti sposti per piacere No ti sposti tu per piacere Non vuoi fare la doccia Grazie Aiuto Non riesco a scendere fuori Aspetta l'ho chiusa Sto negando Sta chiudendo Ok son vivo Jesus Abbiamo portato la work No non l'abbiamo portata workbench Tu ce l'hai? Va bene faccio una Ok grazie Perché io non voglio usare la mia legna Per costruire cagate Ah ecco Ti serve? Attenta a non rompere questo Cosa ti serve? Cosa vuoi? Appoggio qua Ah ho detto appoggiavo là Invece me l'appoggia qua Eh Qua Così non è in giù Vai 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 Io intanto mi costruisco una bella pala Ma sai cosa farei io Frodiens? Cosa? Io scaverei dritto giù Sì sì fallo Io Lo facciamo? Cioè lo faccio? Sì sì fallo tu Ma non mi metto vicino a te io Io faccio per conto mio Aspetta però voglio fare una cosa Così si fa così Facciamo una cosa Così Così E poi così Così Allò? Guarda mi rabbia se non lo trovo Che fai? Ah prendi la workbench Sto Sto cercando una cesta Non la trovo Mi sono dei rumori strani Ma quel cavolo si costru... Allora ecco l'ho trovato Cosa stai costruendo? Ah C'è str Guarda Facciamo una cosa Prendo la workbench con noi Oh Oh scusate Anche io metto qualcosa Di mezzo Di mezzo Ah no aspetta Un po' di legna però ci serve Che fai? Aspetta stai vedere Oh quella è roba mia Non toccarla No io Non tocca niente Vabbè Ti faccio vedere una cosa Fantastica Faccio vedere come giocano i pro players Aspetta Però aspetta Mi serve prima Questi tre Sì Ci servono Vabbè Non sono usciti quei semi Dov'è la workbench? Ah no l'ho tolta Aspetta la metto qua vicino Mi dice anche lì capito Ahia Ah non ti sei spaventata? No Ti ho fatto male? No Ahia Ehm Ok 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 Froyance Ci si vede Ti sei sicura Ma No Quello era mio Cos'è che era tu? Quello l'ho scappato Anche se guardi Cos'è che era tuo? Tu scavi lì Io scavo qua Ok Eh io scavo dritto giù però eh No No Ahia Io scavo proprio dritto giù eh Capito? Si si tu fai come vuoi Io faccio due Ok ciao Spero che muori Perché vuoi che io muoia? Perché nessuno è così Sì Io sono così scemo E mi diverto ad essere scemo Metti pure eh Io non metto niente vado dritto giù Ma non si vede niente Eh non me frega Oh mi si è rotto la La Il piccozzo mi si è rotto Ok aspetta che metto una cannella Oh ciao Fro Oh ciao What's up? Oh oh Come va lì sopra? Com'è la vita da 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 persona Noi Ho capito se era vomito O era cacca Sei morto? No Sono ancora vivo Sto ancora scavando Ok Sono ancora in forma Froyance Ok Guarda Che cavolo ho trovato? Che cos'è? What the fuck? Diamanti! Jesus Diamanti! Diamonds in the sky Lo vedi? Lo vedi? Scavare dritti all'ingiù Ti fa trovare i diamanti Ciao No tu proprio non ti vuoi salvare Tu proprio vuoi rischiare che bruciamo noi Ok tieni un orecchio Ben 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 stretto Che dobbiamo sentire se c'è la lava vicino Stretto dove? Non lo so dove tu Redstone! Dio Ok facciamoci un bel coso qua Scaviamo scaviamo Affinché non c'è più un altro giorno Ok Frodez A me l'onore Prendi tutto Ah fuck Ho lasciato Ho lasciato Madonna E tu sei venuta anche insieme a me Tieni Non sono un scema come te Oh grazie Almeno uno di intelligente Almeno uno di intelligente Oh nice Anche io voglio la città Sì dai Toto No ce l'ho ce l'ho ce l'ho Ce l'ho la perla Ah ok Perché premola È abituata a CS adesso Vai Prendi uno però Brava Non l'ho prezzo Ok prendi Prendi Vantene Mi guarda come sei proprio Sei proprio Pissata Dai Lo vuoi? Prendilo Lo vuoi? Sì vorrei continuare Vantene Ok Grazie Grazie Jesus Non lasciavi lo sguardo Dall'amante proprio Vai se ne prendi un altro Sono una bitch Oh prendi anche questo Cosa? Spostati Ok Sei spostato Sì Vai Please Non perdere tempo Grazie C'è un altro Questo qua Questo qua Questo qua Questo qua Questo qua Forse qualche Volevo farti uno scherzo Ma ho trovato oro Abbiamo trovato i primi diamonds Dell'episodio Scavando a caso poi Sei scemo Morirai Morirai Intanto sono diventato ricco Perché ridi? Perché non so come risponderti Perché hai ragione Perché si è portata Delle forbici Perché si è portata delle forbici Vuoi trovare qualche pecora Nella grotta Vuoi denudare qualche zombie Come fare con quelle forbici In una grotta Qualcuno si triggerà Di sicuro Vedendoci scavare così Ma non si scava dritto giù Non si scava dritto su Sai che c'è? I have the diamonds I have the diamonds Diamonds in the sky Ciao for the ants Come over Oh shit Fuck Ma perché Ma perché Ma perché Perché non hai rotto Ma perché Ecco perché mi stanno guardando Ma perché E come li prendo qui adesso? Mi è proprio l'ultimo Jesus Beh ci sei riuscita comunque Ma perché ti sei buttata? Io volevo solo sporgermi per guardarti Sì Così mi hai fatto scherzo Sì Ops Non volevo farlo Che hai fatto? Ho lanciato un diamante Tieni va Non si sa mai Facciamoci una Cos'è che non si sa mai? Che io tanto voglio sempre Oh baby Facciamoci una base Base It's all about that base Base Non è che ti metto un copyright Script scrubble No se io sto in più le canzoni Non mi posso mettere il copyright Facciamo così Così Ora mettiamo Così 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 e così Ok? Perché è la nostra base Eh? Così c'è per lì sotto La fine della map What? Non Eh? Eh? Ma quanto siamo giù? Che cos'era? Eh mo lo sai Ti ha detto Quanto si è profondi Non mi piace il grab Ehi fro guarda Eh? Vedo lo spazio infinito Oh c'era la lava lì in fondo Ma what the fuck? C'ho lì wall hacks Vieni vieni Che c'è? Che c'è? Aspetta mi sono incasinato la Mi sono incasinato Dove sei? Cosa c'è lì? Non so voglio vedere anch'io Fu Ah è una pietra Non so dove sono È una pietra Ma è rinchiuso? No Dove sei? Perché c'è? Dove sei? Qua Ciao Ciao vai tu per prima Vado a morire Ha sentito un topo It's a grotta Ma ci sono già delle C'è acqua C'è acqua Perché c'è luce C'è luce? Andiamo a vedere Mi proprio C'è lava Ah Ah Ok Oh scusa Scappa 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 Ma che scappa? Ho pulito la testa Oh quante frecce hai addosso Fruñez? Sei per caso lottando? Ti serve un aiuto? Ma li ha messi a difficile brutto cagalone Sì Ho messo a difficile Oh l'ho ucciso Era facile What the fuck Aspetta aspetta che devo mangiare Devo mangiare Eh mi sono dimenticata con questi Quattro Quattro frecce c'hai addosso Con questo Con i critici Io ero tutta l'ora a picchiamo Ah tu non sai picchiare in questo gioco Aspetta che mi devo guarire È una bella grotta Dota Ma perché ha sempre frango in me? Oh ma è spaventato veramente Mi ha fatto guardare il noto Oh ferro Aspetta Io l'ho trovata Ciao Cioè tu mi hai reso solo il compito più facile Eh sì ci serve un bucket Allora io ho lasciato del ferro nella cesta Vado a creare Che c'è? Vai via scappa Ci serve un bucket Adesso andiamo Che è successo? Niente Ma tu sempre Sulla gamba Anche tu c'hai di nuovo sul ginocchio Non voglio dire Cos'hai preso? Ok un bucket Come si costruisce un bucket? Ci fai un iron sword? No? Vuoi veramente Hai messo a difficile E ci facciamo un iron sword Mi ha fatto pure il Ha fatto il vortice Ha fatto E poi mi ha Sto arrivando Mi ha attaccata È tutto a posto Tu hai fatto il 360 Sì Le armature Fai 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 Tanto io sono forte Non ho bisogno di armature E se ci perdiamo? Che cos'era? Dai voglio sembrare Voglio sembrare il Link Con lo scudo Link Sì Scudo Sì E Link Sì Ok Perché scusa Link non usa lo scudo Dai è vero Ma sono scema Ma sono Sì Sì La tua faccia Grazie Oh ecco Mezzo cuore Aspetta aspetta Ti do io le iron E me ne serve uno solo Sì sì Te lo butto adesso Tieni Come cavo si racconta Com'è che era? Dove ho mettere uno qua Poi boom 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 Aspetta Ti ho buttato questo Ti ho buttato questo Ti ho buttato questo Tipo così Oh come si fa lo scudo? Guarda Nei Lì Io Ah Ce l'ho quasi Anch'io Guarda Aspetta Ti sto bloccando Ti sto bloccando Ti sto bloccando gli attacchi No aspetta Non mi piace proprio Come lo blocchi? Col destro Guarda Boom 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 Ok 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 Bravo Aspetta che ho pulito la testa Ah ok Ma do Ma mi sento forte Vieni qua Pizzo di una pizza Ha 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 Prima Nooo Ho bruciato il ferro Eh Cos'hai buttato? No mi sono per bruciare È diverso Hai ancora messo È difficile Sì è difficile Perché Cosa c'è? Cosa c'è? Cosa c'è? Un scheletro Ma sei scema Ma che cavolo ti prendi? Oddio non l'ho visto Perché quello è con la schiena su di me E ce n'era un altro Non l'ho visto Ma mai che non stavo scavando Quando è urlato L'hai ucciso? Sì Ma si può rompere lo scudo? Sì sì Non vedi che c'è la barra verde Puoi venire per piacere da me? Perché che c'è? Cosa hai trovato? Che parata bitch Cosa hai trovato? Non lo so Ci sono dei mostri È un buco gigante Aspetta Poi qua c'è il ferro Yes Dai Sì sì sto arrivando Cos'è? Sei aggressivo Sei aggressivo? Si fa del male da solo Yes Sono Kirito-kun Stai arrivando? Mhm Ho fatto anche delle scale Scusa ho fatto casino Come sei? Eri tutta l'ora zitto Ah ciao Kuli Ciao Vieni vieni Sempre quando sparano fai E le pare tutte Ok Però vedo che c'è di nuovo una freccia sul ginocchio Ah ok Io faccio luce e tu vai avanti Ok Hai paura eh? Anche io Pipistrelli No Sono dei ragni Non li ho visti Sono dei ragni Mi hanno colpito Eh c'è anche uno scheletro Oh forse c'è uno spawn Ragazza Eh Fruidians Ragazza Aia Usa Yes Ok Ok Sì qua c'è di essere uno spawn Per forse c'è di essere uno spawn Vai tu attacca Scudo No sai che cos'è? Hai messo a difficile Sì e questo è il bello Mi puoi dire? Ma è morto questo run No è ancora vivo Non lo vedi Pam Dai zombie Zombie 2 Attacchiamo prima lo scheletro È il più forte di tutti Tanti scheletri Madonna io me ne vado Oddio Io me ne vado No Non andartene Ok non me ne vado Non me ne vado Scudo Abbiamo lo scudo Oh stanno combattendo con Io non lo so neanche usare lo scudo Col destro Sì ma vuoi dire Boom Yes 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 Sì mi sa che c'è uno spawn Ne ho visto uno uscire fuori dal muro Ok fammi scappare Stiamo pieni di frecce Potresti Aia Vieni fru Lascia lì che stanno combattendo anche da soli Sto morendo Eh lo so Qua ci sono solo frecce Devi preparare? Grazie Bitch Bitch Yeah Brava Brava Devo mangiare Aia Eh tanto dovevi mangiare Non andartene Ma Ti sembra che si Ma Eri in guerra Forse Boh Non lo so E te Ma A te sono le gambe Ti colpiscono Di nuovo Sul ginocchio Non lo so Ah no Neanche dietro Ce l'è tutte dietro Le frecce Oddio Che casino Ma sti pipistrelli Fanno male? No Puoi ucciderli Non Io invece prendo il materiale più bello Ok Ok Sarebbe il ferro Diamanti Oro Redstone Tu ti prendi solo il carbone Ok A posto Perché ti ho anche difesa Me lo merito Ma che se te ne sei scappato Carallone Andiamoci E io lì Tutta Epica Ok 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 Oh Ho trovato il ferro Spero che ora Non inizi a cantare L'hai capita? Ho trovato del ferro E spero che non inizi a cantare Ah Pensavo Già Sono sopra di noi Sopra? Sopra Qua voglio dire Se riesco a muovermi Se riesco a muovermi Eh cosa vedo lì in fondo? Ma sempre io Aia Ciao Arrangiati Ma io voglio sapere se c'è uno spawn Ah cock Come esco fuori da qua adesso? Lotto fuori Io vorrei vedere una cosa Ok Torno subito Basta che non arriva uno creep Un creep La ora sento Boom Oh qua si va avanti Dov'è che abbiamo lottato moltissimo? Ce la fai a togliere l'acqua? La un altro Non sono più dove sei te Ma dove sei? Sono ritornato indietro io Ma perché? Perché devo craftare Escare Quanti bastoncini vuoi? A me non mi serve un bastoncini Ok Te ne porto un paio Ok Sto arrivando eh Dai un po' di tempo che ho quasi finito Ah no ce n'è ancora un po' Eh resisto Petsch Eh basta Mi sta rompendo solo lo scudo Sto stronzo Io so che muoio Io muoio Niente Quest'acqua non mi fa andare Finito stai arrivando Oh ferro Oh altro ferro Stai Sei in pericolo? No no Sicura? Sono brava Dov'è la lotta Oh ciao fru Ma Ma ti ho beccato Non fa niente Hai visto così si fa Oh Dopo che ho fatto tutto il lavoro E rompe tutto C'è la luce che mi sta Accecando Questa che ho a sinistra Qua c'è carbone Qua c'è qua Sì Cosa hai visto? Oh poi dobbiamo andare qua Perché cosa hai visto? Non ci vado da sola Niente È un buco gigante E c'è di nuovo un ginocchio Sulla freccia Oh Stai attenta Andiamo lì giù? Vorrei andarci Lo sai? No ancora no Aspetta Ok qua no Andiamo Aspetta Togliamo quella lava va? No metto l'acqua Ci buttiamo giù con l'acqua Tu ammazza il creeper Ok ammazza il creeper Oh sta grotta è fantastica Ci sono mille avventure qua dentro Altre vie Ah Cocca Da me non Ah ah Ma mai che ho preso io questa via Sono riuscito a scappare Un altro Ma che è creeper town? What? Che cos'è? Che cosa? Che cos'è? È armato È armato? È all'armatura È uno zombie armato Mi ha visto Dov'è? È lì giù dove volevamo scendere Però ancora non siamo Sì non vedo il tuo nome Non mi interessa Eh ma ti voglio salvare Ah ti vedo Vieni Dove sei? Come fai a vedermi? Dove sei? Non lo so Ah ciao È qua È qua giù Dov'è? Ma cosa? Un'arma o un'arco? Cioè Andiamo giù Vai vai Ti faccio Luce Aspetta devo fare luce Devo fare Dov'è andato? Eh boh Scacchesso Attento dietro di te È un'invasione No non ce la faccio Io muoio È un'invasione Io muoio Io muoio Dov'è eee Io muoio